Ciao a tutti ragazzi, oggi siamo qua con un nuovo video. Innanzitutto ragazzi io spero che, come dico ultimamente, voi siete bene. E oggi cosa andiamo a vedere? Allora oggi, come ho detto l'altra volta, questo video è stato sponsorizzato da video sponsorizzato. Comunque sia questo prodotto che oggi andremo a vedere, come ho detto l'altra volta nel reel, è un prodotto che ci ha offerto Vevor, mi ha contattato e mi ha detto ti diamo questo prodotto, tu provalo, poi sei libero di dire quello che vuoi. Ok. Quindi questo prodotto ragazzi cos'è? Lo faccio subito vedere. È questo, è una stazione meteorologica, quindi ho pensato appunto che capitava a fagiolo, a pennello, perché anche col fotovoltaico ci può venire in aiuto, no? Allora, brevemente ve la spiego, poi dopo andremo a vedere montaggio, installazione e quant'altro, no? Questo è il raccoglitore dell'acqua, questa è la direzione del vento, questa è la velocità del vento e questo è un pannellino. Quindi carica la batteria, qua sotto abbiamo la batteria, carica e comunica con il nostro modulo che metteremo in casa, ci dirà tutto, ci dirà la velocità del vento, la direzione del vento, quanta acqua sta cadendo, quanta acqua caduta, perché questo aggeggio può far comodo anche a chi ha fotovoltaico, comunque se ci può dare la previsione del tempo e quant'altro. Ragazzi, che dire, io ringrazio ancora Vevor per questo aggeggino, andiamo a montarlo, andiamo a vedere insieme come si monta, andremo a testarlo, quindi lo testerò per un po' di giorni anche se voi lo vedete in questo breve video, andremo a testarlo, configurare l'applicazione, tutto quanto e poi andremo alle conclusioni finali. E come dico sempre ragazzi, bando alle ciance, andiamo a vedere il montaggio di questo piccolino. Vevor mi ha contattato e mi ha detto ti diamo questo prodotto, tu ci fai una recensione, ci dici cosa ti piace, cosa non ti piace, quindi ho carta bianca, quindi dirò quello che mi piace e se c'è quello che non mi piace, e mi ha detto appunto in cambio noi ti lasciamo il prodotto. Quindi io sono sincero ragazzi, ve lo sto dicendo, non ho nulla da nascondere, facciamo questo unboxing, recensione, test e quant'altro e dirò se ci sono le cose che non mi sono piaciute, appunto ve le dirò, se mi sono piaciute ve le dirò, totalmente imparziale. Procediamo allo spaccadamento. Ok ragazzi, rullo di tamburi, andiamo a vedere se riesco a tirarvelo fuori. Là, ancora coperto, vediamo, questo lo mettiamo di qua, tutto, rullo di tamburi, opla, manuali, tutto quello che vedete in celofanato. Adesso lo andiamo a mettere sul banco e lo vediamo insieme. Allora, questo dovrebbe essere il supporto del palo, lo mettiamo qua. Questo, l'altro supporto del palo, praticamente noi colleghiamo il palo principale della stazione, che dovrebbe essere per l'appunto questo, quindi va così, e poi invece quello secondario, come può essere se lo mettiamo su, io penso che lo metterò sul tetto, sull'antenna, quindi lo collegherò e questo andrà fuori a sbalzo. Comunque poi lo vediamo insieme il collegamento che io andrò a fare. Quindi abbiamo il palo, qui abbiamo un componente della stazione meteorologica che dovrebbe essere il raccoglitore d'acqua, trasformatore che è per il suo schermo, andiamo a tirare fuori. Come potete vedere lo schermo è bello grosso, poi andremo appunto a vederlo nel dettaglio quando lo accendiamo. Lo riponiamo dentro una sua confezione, dovrebbe essere quello che segna il vento, la direzione del vento. Qui ci sono vari pad, viteria se dobbiamo attaccarlo sul muro, cosa che io penso di non fare, vi ripeto, come ho detto prima, penso di attaccarlo al palo dell'antenna su di sopra, sul tetto, poi vediamo. Perché questo è un range, se non sbaglio 17 metri, dopo verifichiamo insieme di range, si può fare col wifi. Quindi questo è il bambinetto, vediamo se riesco a farvelo entrare tutto in camera. Qui questo qua è il raccoglitore della pioggia, qua andrà appunto la direzione del vento e qui quello che segnala la forza del vento e questa è la direzione. Ok, questo è un pannellino solare che poi andrà a caricare la batteria al litio presente qua. Ok, quindi non lo possiamo appunto piazzare dove vogliamo a patto che vi arriva la luce che serve per mantenere l'energia della nostra stazione meteorologica. Adesso andiamo a montarla insieme,
vediamo un po' appunto come si monta e poi ci trasferiamo sul tetto. Comunque penso, ripeto, di metterla sul tetto. Bisogna vedere se rientro nel range. Prima di magari di montarla l'appoggio, scendo giù, vediamo come prende o meno il wifi e poi comunque sia, vediamo il tutto, ok? Poi vedremo l'applicazione, ragazzi, perché questa c'è appunto, oltre allo schermo che abbiamo visto, alla dock che rimane in casa, c'è anche la sua applicazione che si può controllare tutto da remoto. Ok ragazzi, andiamo a vedere come si monta e arrivederci. Ok ragazzi, allora qua abbiamo una quick start guide, come possiamo vedere appunto ci dice come fissarlo, no? Al montaggio, quindi qua abbiamo una rapida guida appunto. Ok ragazzi, in questo caso prima di iniziare andremo ad escludere questo e questo, perché appunto non ci servono in questo caso, no? Quindi subito li andremo a riprendere dopo, quando siamo in casa questi. Poi, prima cosa, io prenderei questo e questo, metterei subito il palo, poi va messo dentro il paletto. Possiamo notare comunque che c'è anche un tasto di reset qua. Andiamo a mettere la ghiera e in corrispondenza dei buchi, appunto, quando combaciano, andremo a mettere le viti. Le viti sono queste, quelle un pochettino più grosse. Ok, viti messe, ora avvitiamo. Comunque prima di stiro vi consiglio di puntarla, dopodiché mettere sul palo, mettere in bolla, cioè stringere sul posto, ok? Perché mediante, ricordiamoci, questa bolla poi non andremo a stringere. Questa qui va messa qua dentro, dopodiché andiamo con la vite, vedete? Qua c'è già il blocco, quindi noi girando la vite andiamo ad abitare comunque sopra. Ora montiamo il sensore della velocità del vento e lo contraddistinguiamo da qui, vedete? Qui c'è già la vite, noi dobbiamo fare altro che tirarla un attimino indietro. Allora, attenzione ragazzi che qua dentro, non so se riesco a farvelo vedere, c'è una sagoma, nel senso, se riesco a farvi vedere il perno come è fatto, vedete da una parte è piatto, quindi di conseguenza dobbiamo andare a rispettare qua dentro. Facciamo la prova, vedete se esce, resta bello saldo e possiamo vedere gira. Lo stesso facciamo con l'altro, stessa cosa ragazzi, c'è la vitina e rispettiamo sempre il perno. Ok, rimuoviamo questo e andrà bloccato successivamente tramite queste clip. Bisogna metterlo giù e ruotare. Ok, ora ragazzi lo prendiamo e dobbiamo aprire il vano batteria. Dovremmo connettere il vano batteria. Come possiamo vedere, il pacco batteria, smontando questo appunto vi il coperchietto, ma possiamo notare che viene data col pacco batteria scollegato. Noi lo colleghiamo, dopodiché richiudiamo. Magari questa procedura io vi consiglio di farla prima di montare tutto questo, perché siete più comodi. Rimettiamo il nostro coperchio. Allora, noi con questo non ci arriviamo, come possiamo vedere, no? Col cacciavite non ci arriviamo, quindi ci viene in aiuto questo cacciavite. Praticamente il cartellino cosa ci dice? Ci dice che, siccome questo è il nord, appunto, una volta che noi dove lo mettiamo, in base a dove lo mettiamo, scegliamo l'inclinazione del pannellino solare, dopodiché stringiamo con questa. Ok ragazzi, questo è lo schermetto che dobbiamo tenere all'interno appunto di casa e ci dà una rapida occhiata di quello che sta registrando la stazione meteorologica. Allora, possiamo vedere rapidamente, qui a sinistra abbiamo i gradi che sta rilevando fuori, umidità, poi andiamo qui a destra, abbiamo la temperatura che sta rilevando interno
e il 50% l'umidità, sempre interna. Dopodiché qua abbiamo la pioggia, barometro, luce e UV. Dopodiché abbiamo ora, giorno, mese, ok? E il giorno appunto della settimana. Qui poi sotto possiamo, se schiacciamo, abbiamo temperatura, che ci dà uno storico di cosa è stata la temperatura oggi, vedete? Dopodiché, se noi schiacciamo pioggia, qui ci cambierà, ci dirà oggi, del giorno, scusate, weekend e al mese di quanta pioggia è caduta. Fa uno storico poi totale, da quando è stata attivata. Il barometro, ok? Se noi schiacciamo barometro ci dà assoluto o relativo. Wind ci dà praticamente la direzione e i gradi, se invece così ci dà la velocità e la direzione contrassegnata da questa freccia. Ora cosa possiamo fare ancora? Possiamo impostare degli alert, ok? Possiamo impostare degli alert per la temperatura esterna e interna che raggiunta questa temperatura per l'appunto suonerà, ok? E qua invece cosa andiamo a rilevare noi se facciamo max e minimo? Il contrario di qua, praticamente ci dà quello che ha rilevato oggi di massima e di minimo, ok? In tutti i casi, se noi infatti andiamo a schiacciare, dice massimo 1 km orario 6, 21 gradi e 4 fuori, massimo 2 gradi e 6, minimo 1 grado e 9, 17,6 e il barometro, ok? Fatto questo ragazzi, se noi teniamo schiacciato set, andrà nel menu. Io ho disattivato i suoni perché sennò arriva già quando tu schiacci ai suoni, no? Mi sentite? Io l'ho schiacciato perché mi dà abbastanza fastidio. Di conseguenza se noi poi andiamo a schiacciare andiamo a modificare tutto ciò che è a nostro piacimento. Devo dire che comunque questo schermo si vede molto bene e mi piace anche un po' come è strutturato, ok? Se schiacciamo qua in alto abbiamo la regolazione della luminosità fino a che non si può spegnere. Allora una cosa, se noi andiamo a tenere schiacciato il tasto baro, ok, qua dove c'è il segno del wifi, cosa succede? Che lui va in pairing, no? Cerca. Noi non dobbiamo fare altro che prendere il nostro telefonino, selezionare, che poi nelle istruzioni c'è scritto come fare, selezionare la nostra rete wifi e accoppiarlo. Dopodiché cosa succede? Questo metodo è utile per due cose, per due ragioni. Uno, si sincronizza automaticamente, praticamente se noi lo stacchiamo dall'alimentazione qua e lo riattacchiamo fra un'ora, oltre che ricollegarsi, vedete qua sopra c'è il segnale della stazione meteo, ok, qua in questo caso è un piano sopra di me, la prende piena, oltre che ristabilire il contatto con la stazione meteo, lui grazie al wifi che rimane praticamente sincronizzato ci sincronizza la data e l'ora, ok? Una cosa che ho notato ragazzi, che adesso vi faccio vedere, con l'alimentazione noi abbiamo la connessione wifi, quindi funziona. Se non la dovessimo staccare, e siccome qua dietro, adesso vi faccio vedere, all'ingresso delle batterie, ricordo 3 mini stilo AAA, quelle piccoline, se noi le andiamo a mettere, che ho provato, praticamente non si può abilitare il wifi. Se noi mettendo dentro le batterie proviamo a schiacciare qua per settare wifi, non andrà. Io questo penso che sia fatto per una questione, dovrei riprovare anche dopo che ho fatto la configurazione con la rete elettrica, dovrei riprovare con l'alimentatore, dovrei riprovare con le batterie e vedere se la prende, perché il primo avvio che avevo fatto con le batterie non potevo configurare wifi. Adesso vediamo quanto ci mette a riselezionare tutto, a riconfigurare tutto. Come potete vedere la stazione l'ha già agganciata e sta già comunicando, si vede da qua che è stabile, e anche praticamente la sincronizzazione con wifi, cioè è molto veloce comunque sia. E la seconda cosa, avendo wifi, oltre che avere sync, mi stavo dimenticando, avremo poi l'opportunità, come andremo a vedere dopo, di avere anche questi dati sul cloud e così da poterli vedere da remoto. Quindi bando alle ciance, ci trasferiamo sul computer e andiamo a vedere appunto come configurare il nostro cloud per vedere da remoto la nostra stazione meteo.
Ok ragazzi, allora, arrivato a questo punto cosa dobbiamo fare? Dobbiamo connetterci alla nostra stazione. Per far sì che la nostra stazione si connetta col portatile o con il wifi in generale di uno smartphone, cosa dobbiamo fare? Dobbiamo tenere schiacciato sullo schermo il tasto baro per 3 secondi. Si apparirà una schermata con AP che lampeggia. In questo caso noi andremo a schiacciare sul ventaglio, andiamo a cercare le reti presenti e vedremo che apparirà questo VVS. Ci clicchiamo sopra, facciamo connetti. Una volta collegato apriamo il nostro browser, no, la nostra pagina di internet, e metteremo dentro 192.168.1.1. Andiamo all'invio e ci si apre la pagina che non è nient'altro che la nostra stazione meteorologica, almeno lo schermetto. Qui mettiamo italiano, qui ci sono le credenziali del router che noi metteremo dentro e vedete qui sono questi due, questo non tanto, ma tenete a mente questo, Watercloud, ok? Non dobbiamo fare altro che ora, cosa dobbiamo fare? Io vi direi di saltare questa procedura del water underground e andare a iscriversi su questo sito, ma dobbiamo andare a iscriverci a questo sito. Quindi copia, apriamo un'altra pagina, watercloud.net, mettiamo dentro. Ora io sono già loggato, ma se noi usciamo, comunque se facciamo login ci registriamo al sito. Una volta che noi qua ci registriamo ragazzi e ci arriva la nostra email di conferma che il profilo è stato attivato con successo, non dobbiamo fare altro che appunto ragazzi, non dobbiamo fare altro che inserirli nella famosa pagina qui. Mi raccomando, qua dentro, qui potete anche mettere dentro cose a caso perché qua non serve a niente quel sito che vi dice prima. Qui dentro, una volta che voi mettete qua dentro e applicate, vi darà la stazione online. Adesso andiamo a vedere se ce la dà. Quindi grafici, ho sbagliato io a schiacciare, scusate. Quindi dispositivi, come possiamo vedere abbiamo il nostro dispositivo qui, impostazioni, visualizza. Ok, qui ci dà le nostre previsioni grazie alla nostra stazione meteorologica, ok, che è già memorizzato e ha già praticamente dato un prospetto di quello che ci aspetterà in questi giorni. Se noi vogliamo vedere, facciamo attuale, vedete, abbiamo la temperatura, adesso non è tanto fattibile perché l'ho smontata attualmente e la devo portare sul tetto, quindi questi sono dati che rileva. Comunque tutto quello che noi abbiamo nello schermetto nostro lo abbiamo qui sulla pagina di internet da remoto. La cosa è molto utile soprattutto per le previsioni del meteo, o comunque sia mi viene in mente che noi possiamo anche, se vediamo qua in vento, attualmente è 0 perché è dentro, ripeto, la devo montare sul palo esterno dell'antenna. Mi viene in mente comunque sia varie automazioni che si possono fare anche grazie appunto al collegamento con Home Assistant, quindi ci può venire in aiuto anche per quanto riguarda il nostro solare, ok, per sfruttare, per ottimizzare al meglio il nostro solare. Detto questo, ci trasferiamo per le considerazioni finali. Allora ragazzi, traiamo le conclusioni finali allora su questa stazione meteo. Allora, le cose che mi sono veramente piaciute è praticamente la velocità di connessione, come abbiamo visto prima, del pannellino, comunque sia di collegamento della stazione meteo. Mi è piaciuta tanto la facilità con cui si può configurare, comunque sia l'immediatezza del montaggio e della configurazione stessa. Mi è piaciuto il sensore di temperatura sia esterna che interna. Io con altri vari sensori che ho in casa praticamente combacia con gli altri sensori che ho in casa, quindi devo dire che sono precisi sia all'interno che all'esterno. Forse l'unica cosa che mi sento di dire è il sensore esterno, non essendo tanto ben isolato, quando gli batte giù il sole ovviamente un pochettino sfalsa un po' la lettura, però tutto sommato è relativamente affidabile. Mi è piaciuto appunto che la previsione del meteo è abbastanza precisa, è in linea con le previsioni meteo ad esempio del cellulare. Devo verificare, poi quello ve lo dirò magari sotto con un commento nel tempo, il fatto che con la batteria se va o meno il wifi, anche perché poi chi è interessato a visionare la stazione meteo da remoto non è vincolato a tenerla con l'alimentatore attaccato allo schermetto, no? Detto questo ragazzi, l'unico difetto che mi sento di dire che ha questa stazione meteo, oltre per difettino del sensore a bordo esterno
della stazione meteo, io avrei fatto personalmente un pelino meglio la regolazione del pannellino solare. In che senso? Praticamente avrei fatto la regolazione su due assi, non solo su e giù, ma avrei fatto anche che si potesse inclinare a destra o a sinistra, in modo che il pannellino fosse un po' più versatile. Detto questo, per il resto, per il momento, per quello che l'ho provata, mi sento di dire che comunque per quello che costa attualmente è circa sui 100 euro, poi con lo sconto che troverete qua sotto in descrizione, troverete il codice sconto in più il link sotto per andare direttamente all'acquisto, avrete un leggero sconto, se non sbaglio del 5-10%, adesso non mi ricordo più. Comunque sia, la portate a casa ancora meno. Per i soldi che costa questo aggeggio, secondo me la rende anche abbastanza un best buy. Poi col tempo io vi dirò, sarò io stesso a dirvi se ne vale proprio la pena in fatto di longevità del prodotto stesso. Che dire ragazzi, se avete dei commenti scrivete pure qua sotto, io spero che il video vi è piaciuto, ringrazio ancora Vevor per questo regalo che mi hanno fatto e soprattutto per la libertà di parola che mi hanno dato, ok? Quindi ragazzi, io spero di esservi stato d'aiuto se eravate magari in dubbio su questa stazione meteorologica e spero di avervi chiarito qualsiasi dubbio, spero che questo video vi abbia fatto piacere e ci si vede al prossimo video. Ciao bello!